Composta negli anni 1798 e 99, quando Beethoven cominciava a temere per il suo udito, la sonata in do minore, opera 13, detta patetica, è fra le composizioni pianistiche del cosiddetto primo periodo beethoveniano. Allo stesso tempo è il più fulgido esempio del focoso temperamento del giovane compositore di Bonn e la più ricca di ambizioni sinfoniche. Temperamento e ambizioni che inducono Beethoven a forzare i limiti naturali della tastiera e a piegarne la materia sonora alle più urgenti necessità espressive. Grave, allegro molto, con brio. L'inciso iniziale, tra le volte ripetuto, su cui si basa tutta l'introduzione, col suo ritmo doppiamente puntato, sembra faticosamente anelare la chiara luce del giorno attraverso torturate appoggiature cromatiche e i più violenti contrasti dinamici, per gettarsi alla fine nella corsa senza freni dell'allegro di molto e con brio, dove l'atmosfera tesa e carica di minacciosi presagi dell'introduzione si scarica con possente veemenza. Un tremolo quasi da timpano alla mano sinistra sostiene il primo tema dell'esposizione. Al carattere vigoroso del primo tema si contrappone la cantabilità del secondo, che suona in mi bemolle minore, come un'amplificazione melodica del grave introduttivo. Luogo dell'instabilità in cui tutto viene rimesso in gioco ricevendone una spinta in avanti, lo sviluppo combina il primo tema con la cantabilità implorante della seconda frase dell'introduzione. La ripresa si svolge quindi regolarmente, arrestandosi su un fortissimo accordo di settima diminuita. Con un estremo anelito di lotta, il primo tema chiude infine l'allegro, con un gesto energicamente perentorio. Adagio cantabile. L'adagio cantabile succede quindi all'allegro, come le prime luci dell'aurora a un temporale notturno, dispiegando un'intensa melodia dal carattere squisitamente vocale, in cui puntuali ritorni opportunamente variati, l'adagio è in forma di rondò, riescono ogni volta rassicuranti. Rondò allegro. Il terzo movimento è un rondò dal rigido contrappunto a due voci, che, grazioso nelle proporzioni settecentesche e nell'incanto della melodia, smorza tuttavia la bellicosità dell'allegro iniziale, risultando perciò di carattere più leggero rispetto all'altezza spirituale e alla qualità inventiva delle altre parti della sonata.